La perfida strega dell'Ouestro Ma brava! Non c'è che dire! È proprio una bella gombricola assortita! Uuuuh! Guarda! Le scappette roso! Che meraviglia! Con loro ai miei piedi avrò un potere infinito! Le voglio! Le voglio! Vediamo! Vediamo! Ecco quel che ci vuole! Qualcosa! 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 Condito con un buon veleno velenoso di quelli che avvelena! Qualcosa! Che sia bella da vedere! E dolce da annusare! Qualcosa come come come! Ipa! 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 Paveri saporiti! Hanno eseguito per bene il loro compito! Niente più fermarmi ora! Niente nessuno! Ipi! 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 Ipi!